Vieni tu figlio del sapere e ora gioiremo ancora e ci sposeremo insieme perché la morte è conquistata ed il nostro figlio ora regna ed è vestito con un ornamento rosso e con carne ora il nostro figlio essendo nato un re prende la tintura dal fuoco ma la morte e il mare e le ombre volano via da lui e il dragone vola i raggi del sole che attraversa le aperture ed il nostro figlio essendo morto vive ed un re arriva dal fuoco e gioirà in matrimonio e cose segrete appariranno ed il nostro figlio ora vivificato è diventato un guerriero nel fuoco e super eminente nelle tinture